tutti, benvenuti in questo nuovo video. Oggi farò un nuovo slime marmellata, che non è una mia invenzione, ma non mi sono manco ispirata a quei video perché non li ho manco visti. No. Quindi gli ingredienti sono una mia invenzione. Allora, mi dispiace per le mani rosse, ho provato a fare sto slime troppo appiccicoso, io come una stupida l'ho preso in mano. Se siete piccolini tappatevi le orecchie. Preso in mano, non si levava, ho messo molto meno di mais, non si levava manco dalle mani, manco dal tavolo. Sì, comunque abbiamo cambiato ambiente, stiamo nel giardino e comunque vi devo fare i miei auguri. Oggi è carnevale, tanti auguri di carnevale semmai. Quindi sì, faremo sto slime marmellata. Non sto guardando il mio coniglio come si stende, troppo bello. E qua abbiamo il cagnolone, modo di dire, 2 anni già, ne deve fare 3. Allora, andiamo avanti. Ok, gli ingredienti. Ci servirà un piatto, un cucchiaio per mescolare, del colorante rosso, ovviamente, la colla vinilica, il gel per capelli, qualsiasi gel per capelli, la schiuma da barba, state vedendo quelle che io uso, però di queste cose credo che va bene tutto. Poi ci servirà l'acido borico sciolto in acqua calda. E intanto se state nel giardino lasciatelo al sole. Yes, what? Dai, questa è la seconda volta, ma non ci rinuncio. Allora, no? Poi ci servirà... Ah sì, l'amido di mais. Io uso questo qua, ma va bene pure la maizena. Questi sono i 2 ingredienti, cioè i 2 amidi di mais che io so sicuramente che vanno bene. Ci servirà carta igienica, che so, ci dobbiamo pulire, non credo. E per finire un contenitore dove metteremo il nostro slime. Allora, prima di iniziare io ci tenevo moltissimo a farvi vedere i miei slime che ho fatto ieri sera. Allora, io li metto sempre così i miei contenitori, però perché le vaschette si sono finite, appunto mia madre sta lavando. Tanto quando sarò le vaschette me le comprerò. Ecco questo bellissimo slime. Questo slime a me mi piace sinceramente molto, ma non è il mio preferito, perché se non so, appena lo prendi c'ha tutte delle cose, puzza, quindi mi fa un po' schifo. Preferisco il burro slime, che cioè, il nome non l'ho inventato io, gli ingredienti che ho usato sì. No? Questo pure io, gli ingredienti ho usato io. Molto bello pure questo. Oh, l'aletta! Ma vi faccio vedere anche il mio coniglio e il mio cane. Vabbè, prima facciamo finire di vedere gli slime. Che bello! Questo a me mi piace moltissimo, cioè è bellissimo, però non è il mio preferito, però per essere bello è stupendo. Questo è il mio secondo preferito, troppo bello. Questi li ho fatti tutti ieri sera, ne ho fatti pure 5 altri, solo che 3 li ho buttati che facevano sinceramente schifo, e poi 2 li ho regalati perché c'era li ho regalati, appunto. Ma quello là che avete visto forse devo regalare, sì, devo farne molti a regalarli. Comunque
qua. Questo slime è troppo figo e troppo bello. Però questi due che ora vi faccio vedere, questo è il butter slime che ora vi faccio vedere, il butter slime. Non li regalo perché io ci tengo moltissimo a questi slime, quindi eccolo. Questo è bello, è un po' dura, un po', però è proprio così come il burro. È troppo bello perché quando tu fai così, oddio, è stupendo, raga, non mi posso credere. Comunque seppure un po' dura, che video vedi? Se è un po' duro potete aggiungere un po' di schiuma da barba, ma vi faccio vedere visto che questo è un po' duro. È giusto il mio slime preferito. Allora, dopo di questo vi farò vedere gli animali, poi faremo lo slime marmellato. Allora, qua prendiamo la schiuma da barba e ne dobbiamo mettere un po', non dico tantissima, ne serve proprio poca, poi la mischiamo. E dopo di questo vedrete che non è più così dura. Non so se serve pure. E appunto, ma lo smetti? Appunto dopo di questo lavoro si dovrebbe lasciare in modo che l'assorbe tutta e poi le sue mani, ecco perché io prendo la cassa gelato. Perché non mi può mancare. Se serve. Che bello. Che bello, che bello. Così bello. Ecco, ora lasciamo un po' qui. Ne mettiamo giusto un goccio, basta così. E la mettiamo sul nostro slime. Poi la lasciamo nel contenitore all'aperto. Così diventa più morbido. Mi sto inventando tutta? Sì, mi sto inventando tutta? Vabbè, il rumore non ci pensiamo troppo, perché c'è già le mani rosse. Poi le devo lavare per bene ora. Andrà molto perché sono curiosa pure io di vedere sto slime come potrebbe uscire. Comunque, riguardando gli ingredienti dello slime, se non avete l'acido borico sciolto in acqua, ma lo potete trovare in farmacia a 80 centesimi, potete usare il detersivo. Io so molto bene che il Dixan è il migliore, quindi se dovrete usare il detersivo vi consiglio il Dixan. Appunto io me lo devo comprare oggi proprio, perché cade tutto. Allora, ora passiamo agli animali. Yeah! Comunque, dopo leviamo tutta la barba e chiudiamola, anche che non l'ha assorbita. Dobbiamo chiuderlo il contenitore. Giusto 5 minuti all'aperto. È vero, gli animali. Iniziamo con gli animali. Eccomi qua con Lola, a cui l'ho chiamato Lola quando ero più piccola, scoprendo che è maschio dalle parti basse, dove non battono il sole, i maschi. Abbiamo detto che si chiama Lolo, Lola, Lollo, però io lo chiamo Lolu, diretto, o se no Lola, perché lui ormai si è abituato col nome Lola. Dai, vai. Ehi, non mi mordere le calze se non si ammazza, Lo scherzo, poverino. Ma dai dire. Yes. Invece per il cannolino un attimo. Ecco qua il mio cane. Che belli questi aspettatori. Ok, va bene. Ora proseguiamo a fare lo slime marmellato. Sono così ansiosa. Ok, tornando a noi, iniziamo a fare lo slime marmellata.
Prima di tutto prendiamo il piatto o il contenitore dove state facendo lo slime, io vi consiglio il piatto. E per mischiare vi consiglio sempre il cucchiaino. Allora, prima di tutto dobbiamo prendere la colla vinilica, aprirla, una parola. Comunque, se non sapete che serve la colla vinilica, serve per quanto slime vogliamo fare, per quanto grande lo vogliamo fare. Io lo voglio fare abbastanza. Cioè, però io non ne uso moltissima perché già si sta finendo. Così pochi giorni. Eccolo. Bata, devo regalarti a te, sai, bella mia. No, quella marmellata no, sì. Tanto io me ne faccio quando voglio. Vabbè, quello butter slime non lo do mai a nessuno, manco per 100.000 euro. 100.000 euro vanno benissimo. Dopo prendiamo il gel style, gel per i capelli, lo apriamo e sinceramente non so quanto metterne, le quantità non le so, quindi che sporca! Cioè, mi sono sporcati di nuovo. Che sporca, no, scusate. Scusate. Non cagate. Scusate. Ok, sono tornata. Sta cosa sta dei numeri, Caso oggi spuzzi la faccia e ti rompo. Ti butto, pure pieno. Allora, ma io ne metto. Così poi le quantità, voi le potete vedere le quantità. Spero di non metterne troppa. Io ci provo. Oh, non portare sporca, bello mio. Ok. Troppo poco. Ok, yeah. Ok, quindi eccola qui. Ora vi faccio vedere il mio contenitore. Caso dite, ma dove cacchio mi sta mettendo le cose? Là, tutto